Ciao ragazzi e benvenuti nuovamente in un nuovo video unboxing sul canale di Everignon People. Oggi, come vedrete appunto allo scatolo, è arrivato il nuovo pacco e andremo ad unboxare un oggetto arrivato direttamente dalla Apple. Come vedrete appunto queste sono delle AirPods, quindi le nuove cuffie Apple, quelle wireless. Questo è come si presenta lo scatolo, quindi con la parte frontale si vedono appunto le AirPods, sui lati appunto della scatola abbiamo invece il logo Apple e il logo AirPods, cioè la scritta del nome. Andando ad aprire appunto la scatola attraverso l'uso di un coltello della pellicola protettrice, noteremo immediatamente appunto cosa contiene la scatola di dentro. All'inizio abbiamo questo manuale di istruzioni con la famosa scritta Design by Apple in California, che è una scrittura appunto tipica di tutti i prodotti Apple. Andando ad aprire appunto questi manuali noteremo che ci sono sempre questi soliti manuali, questi iPod per l'utilizzo delle cuffie, per la ricarica, manuali appunto che potrebbero certe volte servire, ma sono facilissimi all'utilizzo e quindi potremmo anche evitare di aprire. Successivamente ai manuali troveremo questa scatoletta, questa è la scatola appunto che contiene le nostre cuffie e andremo a togliere la pellicola protettrice, e togliendo la pellicola protettrice noteremo appunto questa scatola con il sotto abbiamo un cavo Lightning per la ricarica di questa base, perché questa comunque è una base che contiene le cuffie di dentro e a sua volta le ricarica per 5 volte totalmente. Qui le cuffie erano state tolte perché le stavo provando. Questo appunto c'è il LED verde che segnala che le cuffie erano state collegate appunto al telefono. Questo appunto quando abbiamo le cuffie dentro, abbiamo le due cuffie appunto con dei diversi microfoni, un sensore, le cuffie sono wireless, all'interno infatti presenta una batteria che ha una buona durata per un buon utilizzo, perché comunque sono delle cuffie wireless e si potrebbe aspettare appunto molto peggio. Questa è la parte sotto la scatoletta, quindi abbiamo questo cavo Lightning, il cavo Lightning che servirà alla ricarica di questa base, perché la base a sua volta appunto svolge la funzione di power bank per queste cuffie, perché le cuffie appunto quando vengono utilizzate consumano della batteria, successivamente inserite nell'apposita base, questa batteria viene ricaricata da questa base stessa. Questo è invece il cavo Lightning di ricarica, un cavo Lightning tipo della Apple, perché viene utilizzato appunto per tutti i dispositivi Apple tranne Mac, poi iPad, iPod e tutte le altre cuffie, tutti gli altri prodotti utilizzano questo cavo Lightning. Queste sono delle diverse panoramiche appunto della scatola, dove andremo a far vedere appunto i particolari, cioè la scritta Design by Apple in California, la scritta AirPods, ci sbizzarriamo io e Enrico appunto a farvi vedere con la nuova fotocamera nuove immagini. Questo è appunto come si andrà ad abbinare il telefono alle cuffie. Basta la semplicissima apertura di questa scatola e il telefono immediatamente ritroverà questi iPod, e come vedete sono le iPod benedetto perché sono mie, e ti dirà la carica delle batterie, cioè il power bank che sarebbe la scatoletta, il 68%, e la carica delle cuffie 87%. Vuol dire che se noi inseriamo le cuffie all'interno della scatoletta, queste cuffie arriveranno al 100% e intanto si scaricherà. Ehi Siri. Qui stavo ascoltando delle musiche attraverso le mie AirPods, una qualità audio davvero buona e ottima, perché comunque sono leggermente migliori rispetto alle AirPods, quelle là col cavo che ti hanno in dotazione con l'iPhone. Questo appunto sono il widget che abbiamo nel nostro iPhone, dove dice batteria del telefono, batteria delle AirPods, batteria dell'Apple Watch, perché in questo caso io sto utilizzando anche un Apple Watch. Comunque ragazzi, per questo video è tutto, ci vediamo al prossimo video, ciao.